Un Giovattisti, Don Giovanni. La canzone è Fatti un pianto. Fatti un pianto dice in una parte della canzone da un chilo d'affetti un etto di marmellata, ci sbatti un addio, ci esce un omelette, le cosce dorate e manfritte, con i sorrisi fra i crocchetti. È una ricetta vera e propria, una ricetta quasi d'amore. La canzone si intitola Fatti un pianto e chissà quale ricetta sarà abbinata. E dalle lacrime sciocche ci ispiriamo con questo pezzo. Oggi volevamo vincere facile e parliamo di uofe, da quelli più celebrati dei grandi chef a quello che troviamo dalle nostre gallinelle nelle nostre cucine, ma fatto in modo molto, molto particolare. L'uovo marinato, il cyber egg, la cucina moderna c'è proprio di quelle cose che neanche ci sognavamo di fare tanti anni fa. Eppure la birra è storia, la bitter inglese è storia, una birra bassa gradazione, molto semplice, maltata, piena comunque di gusto, nonostante la sua bassissima gradazione. La birra è che tutti gli inglesi bevono alle 4-5 del pomeriggio per dissetarsi. E lo facciamo anche noi. Salute!